Ciao a tutti, io sono Drey e io sono Sorrow Bentornati, mascherati e mascherate in questo nuovo video di Minecraft Sì, ma non rimanere lì, dai, fai il ciao Ciao, bentornati, arrivederci, questo video si conclude qui Ciao, è stato un piacere, al prossimo video Ci vediamo ad un prossimo video, sì, no, vi chiedevate dove fosse finita la serie di Minecraft, vero? E invece no, è ancora presente, viva e all'appello si presenta L'avevamo dimenticato in questo piccolo bizzarro buco di ghiaccio Sì, siamo rimasti qui e dobbiamo trovare le altre bergamene Bene, abbiamo da fare Allora, sono abbastanza convinto che ne abbiamo trovate finora 3 su 6 E infatti vi ce ne mancano 3 E come è risaputo è l'altra metà di 6 Perché se 3 più 3 fa 9 6, 2 più 2 pesce E quindi le biciclette Qual è il prossimo monopattino? Qual è il prossimo punto all'ordine del giorno? In che zona mistica ci stiamo? Le miniere Va bene Non è una miniera Strano, oddio Ma che è? Vabbè, buongiorno Immagina camminare per la strada E vedere dei vecchi gobbi con una clava Che ti vengono davanti e fanno Eh, buongiorno Hai delle mele? Devono spawnare completamente al caso Ma perché le mele? Non lo so Perché mi è venuta in mente una citazione a Death Note Ma è uscita storta Ok Non fare domande Ho fatto uno strano collegamento con il live action di Death Note E il fatto che questi sembrano dei vecchi I cavalli Dei vecchi pedofili blu Mi serve un cavallo e ce l'ho Abbiamo entrambi un cavallo Oh sì E ora sì che si ragiona Se riesce a uscire Queste sono una scorciatoia allucinante Cioè Qualsiasi strada io prenda con il cavallo Sembra improvvisamente c'è una voce nell'aria Ok È la mia Sai com'è il gioco? Sta bene Comunque non è possibile Non c'è una miniera nei giochi Nei film In qualsiasi zona Cosa Racconto Che non sia abbandonata Sì Che non sia abbandonata O che non abbia te Quelle ragnatele Se i nani fossero ancora operativi Se ci fosse Thorin qui Oh andrebbe tutto meglio Sì capito Perché se detto così pare che Spolvera le ragnatele Sì ma ragazzi dai Oddio no Che cosa? Gesù proteggici Oh questo è parkour Eh sì ma Eh no Perché sono cascato? L'hai visto il tizio in fondo? No Quale tizio in fondo? C'è il ciccione infame Porca vacca C'è il ciccione infame Che lancia le palle di neve Penso che se muoio E perdo tutti quanti gli oggetti che ho Visto che non sono certo Di dove ricomparirò Mi ammasso No non mi ammasso Perché sarò già morto Però sicuramente dirò un bell'urlo Che spacca il microfono Così dobbiamo prendere un altro Penso che quanto sei potente Enemies are lurking nearby È buon per te Buon a sapersi Ok Salto numero uno Se andiamo Ma è mancato Brutto ciccione Salto numero due Se andiamo due alla volta Non può colpire entrambi Perché ha solo Ha solo un neurone Le mie ginocchia Il maledetto ciccione Ok ci sono Ce l'ho fatta Sono quasi arrivato al punto di Ok No il ghiaccio Mi sono partite le ginocchia Perché chi è il tossico Che ha detto È divertente fare parkour sul No Caduto? Mi ha colpito a mezz'aria Eh ho capito È un infamone Figlio di un cane peloso Adesso ti faccio vedere io Figlio di un husky Va bene Mi hai costretto a mettermi Nella postura Quella dove stai inclinato Col busto in avanti E quindi è più 5 a concentrazione Più 5 a concentrazione da gaming Dio soltanto sa quanto vorrei Una sedia decente Mi sta venendo un ernia Ma questo non mi fermerà Dai Ci sono quasi Ma porco Vedo che è andata bene So becco Vai Veloce No E niente Se vado veloce Perdo la concentrazione No pure gli zombie Non li posso gestire Si che tipo fanno Ehi ciao Non ho il tempo C'è già un tipo peloso E villoso Che lancia le palle E ciccione E canuto Che Canuto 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 Perché sei caduto E non imbuto Canuto Canuto è una cosa che esiste Non è una parola che mi sono inventato Vi suggerisco Dal pelo bianco Si Davvero Si Bravo Allora c'ho secato E niente Le mie ginocchia Non sono Questo è il motivo Per cui non abbiamo ancora Giocato alle Bed Wars Perché non sappiamo Si non sappiamo Ci manca proprio La concezione base Del concetto di Adesso salto Adesso salto E vabbè La scritta In alto a sinistra Gesù Mi suggerisce Che hai Fatto un atterraggio Poco morbido Andate a quel paese Riprenderò tutto Ma se ripiamo Tutto quello Che è noto Da questi brutti Gli ativillosi Adesso Se io rimango fermo Lui mi fa danno Con le palle di neve Credo di si Un pochino Mi ha tolto Mi toglie dei cuori Vuoi smettere La pianti Pensa a questi che vita fanno Stanno tutti Madonna santa Guarda se ti trovo Se arrivo Se ti pizzico per strada Pensa E vabbè Mi stanno a meno a tutti Un altro cazzotto Dai per cortesia In testa Sulla tempia Così divento stupido Tipo Tom e Jerry Quando gli danno un pugno In testa Diventa un armonico Si vibra Quel tipo di scena La cartona Ha finito E' morto E no Vabbè Ce n'è sempre uno C'è sempre E vabbè Oh Molto plausibile Mi sono spezzato le gambe Su una ninfea La ninfea è fatta di vetro Si no ma è implicito Che se tu salti Le ninfea Si sa che sono come il cemento Non è Vabbè Va bene Va bene Ok gioco Madonna ci stava un oietti Sott'acqua Che mi ha squadrato Non male Peggio Il mio amico Mi ha fionnato de sotto Che figo Devo riviare tutte le cose Mi si rovinano i biscotti Che schifo I biscotti inzoppati nell'acqua Si tra l'altro Acqua palustre di caverna Che sta qua Da Dio solo sa quanto tempo Con tutti i peli di mostro E vai Mi è passata la fame Non ho fatto colazione Allora Voglio evitare guai Possiamo non fare A bot Non riesca a risalire Oh Questo gioco Ha una concezione Tutta sua Di come funzionano Le ninfee Non sono dei blocchi Di cemento In teoria se tu Nella vita reale Caddi sull'aninfee La ninfee fa E siamo l'osso Caschi in acqua È come se cadessi in acqua No che ti spezzi le gambe Cos'è il fiumiciatolo Di Markart in Skyrim Dai io ce la faccio Ce la faccio No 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 C'ho avuto un'idea Guarda sai che c'è Non puoi tirarmi palle di neve Se sei morto Ah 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 la faccia tua Ci sono quasi Bestia Ti vedo Ti vedo in difficoltà E adesso Io vi spacco tutto Ah ce l'hai fatta Yes Dai Allora adesso Aspetta Aspetta Non ci ho frecce Sono bravo a fare Farccio schifo A fare parkour Stanno facendo un festino Un po' poco bello Vabbè ma lo sai Come si risolvono Le gangbang Li picchi ancora più forte C'è lui che non riesce Li picchi ancora più forte E mi sta squadrando tipo Se ti prendo Sei morto Vorrei tanto E questi sono i momenti In cui vorrei Che avessimo anche La tua visma Tona quanto è grosso Ciccione Vedo è una scena Quasi eroica Tiè Ora è meno eroica Perché è morto Cadendo di lato È morto di infarto Stai bene Redegli chiedi Da da du du E cade di lato Morto Oddio Bene abbiamo preso Una delle tre pergamene Rimanenti Per evocare La sacra Fenice Artica Di Giaccio Bella timorosa Sacra Impegnata Tutti uno Tutti gli aggettivi Di trono del muori Dobbiamo assolutamente Trovare l'altra pergamena E anche qua In sgretta Perché sto finendo Il cibo Sì è abbastanza Implicito che sia qui Fammi pensare Ah è un'arena È circolare C'è una cosa al centro C'è la luna E c'è il ghiacchio Non sarà Castlevania Symphony of the Night Ma palesemente Questa è l'arena Per un boss Ah è Un boss Ah è Hai fatto tipo A E I O U Y Ok Perché c'è Un boss È palese Il boss arriverà Adesso Non è arrivato Non è arrivato Il boss Eh gioco Noi abbiamo preso la pergamena Ma tu non hai fatto arrivare i mostri Ok va bene Immagino quello che fa No basta Faccio sciopero No io non ho voglia Mi sono rotto le bari Sempre in ambito Castlevania Dracula Ah no I was once again given flesh I was brought here by humans Blah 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 E se ne torna Ah e muore Se ne torna nella tomba Sì dovete giocare Castlevania È bello La terza pergamena Dice che sta nelle lava pools Le lava pools Il terreno delle lava pools Oh dove ci sono anche Oh dove ci sono anche Lava pools E ci sono anche le lava pools Che sono palese delle lava pools Però è figa come zona Cioè se sincero è molto innovativo Sì ci sono C'è la lava nella neve Sembra un livello di Jack and Dexter Oppure di Spiro Sì Spiro Macca bestia Un giorno prenderemo Una strega Rocco Brucia Siamo nel mille Nel mille e basta Perché è il medioevo Quello dove si bruciavano le streghe Siamo nel mille Nel mille Strega brucia Fantastico il modo in cui Cercavano di esaminare Se una era una strega o meno E impicchiamola Quante vita ho dietro la schiena No no A parte Impicchiamola Se torna in vita È una strega E se muore Poteva essere una strega E quindi Tutto di guadagnato I am Wiso the wizard Wiso the wizard Sì dovete Se volete farvi una bella cultura Andatevi a guardare anche i video di Tomska Cercate Wiso the wizard Ragno se mi tocchi Ti faccio diventare Un guanto Se sapete l'inglese è ottimo Sì ma anche se non lo sapete Così lo imparate È tipo un simpatico uomo inglese Che fa tutti i video Simpaticissimi Mi fa video buffi Wiso the wizard An altro vecchio E basta Wiso the wizard E i vecchi impazziti No è bellissimo Come fai a sapere che sono un mago E evoca un drago Fa tutte cose Non lo riconoscono E a un certo punto Gli fa Indovina che numero sto pensando Lo azzecca Ah deve essere un mago E lo bruciano vivo Forse era un mago A cosa è attaccata questa fune A me ovviamente Vabbè andatevelo a vedere Si chiama Wiso the wizard È molto divertente È proprio bello Stiamo facendo advertising A un video si Perché possiamo farlo Dove ti trovi pergamena Pergamena Ho avuto Guarda adesso Utilizzerò la soluzione Del pigro Immaginati quello Che ha creato la mappa No che si è messa a faticare Ha fatto ah Creerò una mappa meravigliosa Dove tutti dovranno Creare Trovare ingressi e strade Ah Arriva drain Con il piccone Ah tu sei così barbaro Sì io mi creo Le mie strade Perché non c'è Un muro C'è solo una porta Da creare Vichingo Sì quando capisci Che sei un barbaro Quando vedi Al posto di un muro Una potenziale porta Una potenziale porta Sì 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 Le porte sono per i deboli I veri uomini Prendono a capoccià Dei blocchi di granito E si creano Le loro entrate È tipo Il meme di Instagram Il tizio che fa Oh yeah Oh yeah Sì quando entri ubriaco A fare un esame No non c'è una mazza Non troviamo la porgamena Mi sa che la troviamo La prossima volta Ma non c'è la porgamena Dai che figo Che bello Mi butto dal balcone Aiuto Mi butto dal balcone